prima puntata di Compagno di scuola. Cos'è Compagno di scuola? Nasce da un'idea che mi è venuta per mezzo di un amico che si chiama Alessandro Marangon, che ha inventato una chat per noi che ci siamo diplomati nel 1976. Allora mi è venuta l'idea di coinvolgere un po' di persone che conosco, amici eccetera, illustri, che perlomeno conosciuti nel nostro territorio, per chiedere i loro ricordi del loro ultimo anno di diploma eccetera eccetera. E ho con me, graditissimo ospite, l'amico Renzo Marangon. Chi non lo conosce è un personaggio che ormai veramente è una vita nel mondo politico, conosciuto, ha avuto cariche importanti, consigliere regionale, anche assessore regionale, sindaco di Rovigo. Anche sindaco di Rovigo. È stato anche sindaco di Rovigo. Bravo. Quindi questo qua, già ma tutta la tua storia politica la mettiamo track. Certo. Vogliamo conoscere il giovane di 19 anni Renzo Marangon. Ti ringrazio di aver pensato a me, ti ringrazio molto. No, abbiamo coinvolto lui perché sappiamo essere persona spiritosa, brillante, eccetera, e sappiamo che riusciremo a tirar fuori qualcosa di interessante. Troppo buono, ecco, a tua disposizione. Allora, nato a Porto Tolle, vive a Rovigo, si è diplomato nel 1974, ha fatto il perito meccanico, è sposato e la professione, che gli ho appunto chiesto che professione fai, sei pensionato? No, qua si è anche un po' alterato. Quando ti ho detto sei pensionato, pensionato no, perché uno non hai voluto. Immettendomi in quegli anni, ti guardavi i pensionati e dicevi, oh mamma mia, persone anziane, diciamo così tale non mi sento. Ecco, quindi politico a tempo pieno e cominciamo subito con il nostro programmino. Senti questa musica. E migliaia di gambe e di occhiali di corsa. Prendendo spunto dalla canzone di Venditti che ci ha formato. Certo. Cos'è la prima cosa che ti ricordi quando si parla di scuola? Ma in particolare dell'ultimo anno di perito. Ecco, bellissima questa domanda, perché nell'ultimo anno, cioè nel 1974, sono stato nominato capoclasse. E quindi la mia passione per la politica è stata rivelata da quella nomina, pensate. Tu hai fatto i periti, quindi... sono perito, come la definizione giusta è perito industriale capotecnico. Ecco, il problema tecnico dei periti è che erano classi fondamentalmente maschili. Ah sì, poi i meccanici erano solo maschili. Quindi voi guardavate cosa? Le magistrali, la ragioneria? Le magistrali che erano lì vicino, onestamente guardavamo dappertutto. Sì, a 360 gradi. Sì. Soprattutto le magistrali che erano poche centinaia di metri. Dove, a differenza appunto dei periti, erano quasi tutte donne. Quasi tutte donne. Anche ragioneria, mia moglie per esempio è ragioniera. Ma vi siete conosciuti lì? No, ci siamo conosciuti qualche anno dopo nei classici bar della città dove si formavano, vedo che adesso non si formano più, ma allora si formavano delle compagnie sterminate. Ti chiedo una cosa, hai fatto Adria tu i periti? No, ho fatto Rovigo. Rovigo, sì. No, perché ho fatto Adria, c'era il mitico bar Haiti dove si bruciava. Certo. Forse anche voi da Rovigo venivate. Venivano da Adria, venivano a Rovigo perché così nessuno li conosceva. Bravo, è vero. Allora, senti questa musica qua, naturalmente citando sempre l'amico Venditti. Cosa ti è servita la scuola nella tua vita, nel tuo lavoro, nella tua vita politica? Confesso una cosa che non ho confessato praticamente mai a nessuno, quindi lo faccio adesso. Bravo, outing. Io non ho un bellissimo ricordo delle superiori, no, perché io sì, è vero, ho una formazione tecnica, ma non è che avevo la propensione. Scegli una scuola a 14 anni, l'orientamento spesso è un po' carente, quindi ho scelto una scuola con parametri diversi da quello che ero io, tanto che poi mi sono messo a fare. Adesso il massimo della mia espressione culturale è ovviamente la storia, la politica, eccetera, che con il perito meccanico si sposa poco. Però sono felicissimo di aver fatto quella scuola per gli aspetti culturali e tecnici che mi ha immesso dentro, perché è una scuola di razionalità. Ma cosa avresti voluto fare? In quegli anni io vengo da una famiglia molto popolare, quindi mia mamma faceva la maestra, mio papà l'idraulico, quindi il liceo era una cosa che non era nel contesto dello sceglibile, per cui non ho nostalgia, ma neanche rammarico, voglio dire che ho passato alcuni anni di sofferenza.
Allora, qua se andiamo su una cosa più interessante, sai che la TV è anche fatta di gossip. Certo. Allora, senti questa musica, Certo. Ditemi chi non si è mai innamorato di quello del primo banco. Questa da noi, Massimo, avevano di solito quelli del primo banco erano i più secchioni, ma avevano la barba, per cui erano tutti maschi. No. Ma è chiaro che a scuola hai tutte le più ampie sollecitazioni, quindi. Sotto quello aspetto c'erano le feste, le festine che facevi la domenica, il sabato, la domenica con i tuoi amici, ma diciamo che nell'ambito della scuola io per alcuni aspetti l'ho anche un po' sofferta, sì. Quindi ho un ricordo che rimuovo psicologicamente, penso. Una domanda al volo, io faccio un po' di riferimento ai miei ricordi. Certo. Con 4 cialtroni abbiamo fatto nella mia classe la fila dei somari. Tu eri nella fila dei somari o nella fila di quelli bravi? No, non ero nella fila di quelli bravi. Quindi eri quasi da somaro. Ero quasi da somaro, perché benvenuto. Diciamo che poi massima non ce n'era. Tant'è vero che mi hanno fatto capoclasse in quinta, perché mi ricordo i miei colleghi allora dissero: insomma te metti un fiade ordine. Ah sì? Vabbè. Da 40 anni senti la musica di onesta professione. Sì. Hai qualche professore che ti ha cambiato la vita, che te lo ricordi particolarmente? Sì, ne ricordo 2. L'insegnante di italiano, di cui non ricordo il cognome, però molto stimolante, almeno per me che facevo questa scuola un po' con sofferenza. Mi hanno rimandato in matematica in prima, in seconda, in terza, in quarta, in quinta non c'era più, per cui. Come benvenuto, benvenuto nella fila dei somari. Ho avuto poi con la matematica eravamo su 2 pianeti diversi. Vabbè. Però questo un po' per partito preso, però ho ricordo di persone come un ingegnere che è mancato alcuni mesi fa, che è l'ingegner Grandi, perché purtroppo, o per fortuna loro esercitavano anche la professione, quindi erano inseriti nel mondo della socialità, del lavoro, e questi ti insegnavano, almeno questo, ti insegnava a pensare, quindi, a ragionare. Secondo te uno dei limiti dei professori è che non sono inseriti nel mondo reale? Una parte, dipende sempre, sai, generalizzare è sempre un'ingiustizia, però nel momento in cui l'insegnante insegna sempre, lo dice anche la canzone, la stessa scuola, lo stesso libro, le stesse cose da 40 anni di onesta professione, la professione probabilmente è onesta, ma le modalità. Devo dire però che l'attuale società è talmente stimolante che è difficile che un professore insegni sempre quello. Dici? Assolutamente. Lo smartphone adesso ha cambiato il modo di comportamento di miliardi di persone, quindi. Poi la scuola è innovazione, quindi guarda avanti. Anche quella italiana? Anche quella italiana in alcune parti. Dipende sempre dalle persone. Sì, quello è vero. Quindi la vera formazione ti viene. Forse la scuola di allora ti faceva diventare uomo o donna adulta prima. Adesso c'è il chioccismo, per cui la famiglia ti risolve tutto. È l'imparatrice guscio. Mentalità polesana anche di chiedere sempre, perché o diventano o se ne vanno, quindi ecco la fuga dei cervelli, o i ragazzi che se ne vanno in altre parti, insomma. Adesso facciamo un piccolo break. Facciamo un break. Però ti facciamo un regalo, perché vogliamo che tu ci dica che canzone ti ricordi, non so di quegli anni, ma la canzone del tuo. Guarda, la canzone della tua vita. Della mia vita è un po'. È impegnativo. Però in quegli anni, pensa, passione che ho ancora adesso, sempre più, scopro il rock dei Deep Purple. No. E quindi io ho sempre nella testa il long playing Made in Japan con Smoke on the Water. Vuoi Smoke on the Water? Se metti Smoke on the Water, sai che lo suonavo? Un grandissimo. Allora cito anch'io le mie cose. Avevamo i Synapse Group e suonavamo questa qua. Ecco, in questo momento hai destato in me una grande invidia. Proprio serio. Riprendiamo con l'amico Renzo Marangon, che si è diplomato nel 1974, perito meccanico, che ha visto la prima parte e ha conosciuto anche la brillantezza, perché lui è persona molto spiccia. Non sei proprio un politico standard. No, il politico standard è molto più
Pensa che quando ti racconto un episodio, quando sono diventato assessore la prima volta in comune di Rovigo, allora una mia vicina dice: ho letto sul giornale che lei diventa assessore. Io dico: sì signora, sarà un assessore un po' anomalo. In che senso? Mi fa che non è normale? No signora Guido, anomalo, non anormale. Sì, il parruccone dell'assessore, io proprio sono da tutta un'altra parte. Ritornando a prima sui ricordi, una zingarata te la ricordi? Una cosa che hai fatto, che non che ti vergogni di aver fatto, però era una cosa... ecco, dico una cosa che però da non fare, ripeto, non fare. Tornando dal mare una notte eravamo in autostrada eravamo rimasti senza benzina. E allora ci fermiamo, stavamo a pochi chilometri e troviamo una come si chiama? Una pompa di benzina aperta. Entriamo, ma questa pompa di benzina era aperta, quella dall'altra parte dell'autostrada, perché quella a destra era chiusa. Allora guardiamo questo signore e dice: dico, niente, che bisogna di benzina. E fai come che fa tutti, attraversare l'autostrada da che altra parte. Ma è un matto, ma io ho fatto... Abbiamo attraversato l'autostrada. Devo dire che non mi vanto di questo, però ho fatto anche questo. Sì, questa è una zingarata che è un peccato veniale. Quelli mortali non li contiamo. No, quello. Questa te la passiamo come zingarata, ma è un peccato molto veniale. Ma non siamo in due, anzi non siamo solo in due. Quindi questo qua è un peccato veniale che gli perdoniamo. Altra musichina, altro step. Va bene, ascoltiamo. Allora, esistevano dove Nietzsche e Marx si davano la mano? Esistevano amicizie tra opposti schieramenti oppure era proprio... No, esistevano come in tutte le scuole. Esistevano e qui vi racconto un altro episodio. Dai, mi piacciono gli aneddoti. Un episodio però un po' mortale stavolta, no proprio uno leggero. No, ma cito. Allora viene organizzato il comitato interistituto, cioè fra i vari istituti, perché c'è una grande manifestazione a Roma per il diritto allo studio. C'era sempre il diritto allo studio, c'è anche adesso. E poi c'era mensa gratis e trasporti gratis. Trasporti, libri. Allora, una manifestazione organizzata con un nome, ma in realtà era la Federazione Giovanile Comunisti Italiani, la FIGC, e organizza sta roba. Quindi andiamo tutti a Roma in pullman. Il capo pullman, cito un signore conosciutissimo che si chiama Gianni Magnan, che era il capo dell'allora FIGC 1974, proprio era febbraio 74. E tornando, non c'erano più solo quelli della FIGC, c'erano i trotskisti di Venezia, i leninisti di Padova, cioè i duri e puri, del tutto. E io mi ricordo che insieme al mio amico con il quale siamo partiti per la capoclasse di un'altra classe, siamo andati e il mattino dopo io guardo questo qui e gli dico: ma te pare che sti chi governa l'Italia? Mi iscrivo a ADC. Al pomeriggio del lunedì mi sono iscritto al Movimento Giovanile ADC, nel senso che mi sono iscritto di mia spontanea volontà, non mi ha trascinato nessuno, e citando il Manzoni, lo sventurato rispose. Vabbè. E andai. Però nella nostra scuola, che era una scuola onestamente concreta, non c'erano asperità di natura ideologica tale per cui mai state risse, mai. Era nelle scuole di elite, sai, liceali. No, però il 77, io mi sono diplomato nel 76, quindi non l'ho vissuto, però il 77 perlomeno Bologna, Milano, Roma nell'università erano tosti, Assolutamente. Là si picchiavano. Ma anche a Rovigo qualche anno prima si spararono. Anche a Rovigo? Poi questo non mi aspettavo una Rovigo. Signore che si chiamava Baracaniera. Gli spararono, ma guarda che in quegli anni saltò gli opposti, tra l'altro all'interno dell'ex sinistra extraparlamentare ci furono qualche bega, per cui la sede di una organizzazione extraparlamentare di sinistra la fecero saltare con una bomba. Sì. Poi abbiamo ci furono, come tutte le città. Questa è una bellissima domanda. Leggo la domanda. A tanti anni dal diploma si ritrova in quel ragazzo di 19 anni, c'è ancora quell'entusiasmo o il cinismo ha preso il sopravvento?
Questa è una domanda molto bella, che se vuoi facciamo un'interruzione musicale dopo, o vuoi che risponda su. Dai, concentrati, dai. Grazie. Questa qua mi dici un'altra canzone che ti piace, sempre di Purple. Sei salvato, sei entrato in mano. No, ti do io un suggerimento. Dimmi, a tua. Un Pink Floyd, The Dark Side of the Moon. Oh, bellissimo, straordinario. Siamo all'Università della Musica. Ma siamo proprio ai nostri anni. I nostri, sì. Venire da noi si dice il papolo, sì. A Rovigo il papio, il papio, ma il concetto. Allora, cos'è rimasto di quel ragazzino di 19 anni carico di energia, oppure, come nella domanda che ti avevo scritto prima, il cinismo ha preso il sopravvento? Intanto complimenti per la domanda, perché si sente che tu hai passato momenti e che sei diventato saggio. È vecchio. Sai, la saggezza fa molto insieme. Però devo dirti una cosa, la saggezza, l'esperienza, cosa ti porta il fatto di passare tanti anni in un luogo? Immagino anche in tutte le professioni. Tu arrivi e siccome hai l'esperienza, quando inizia una nuova cosa o un nuovo contesto, conoscendone i prodromi, uso un termine difficile, ti immagini già come va a finire. Ecco, chiamiamola esperienza. Evita che qualcuno finisca nel fosso. Per altri invece, però ti assicuro che l'entusiasmo dei 19 anni è rimasto tutto, perché mi basta ascoltare, questa è una bellissima radio che fa molta buona musica, mi basta ascoltare per esempio l'attacco della canzone dei Rolling Stone I Can Get No Satisfaction e sembra che sia una canzone scritta ieri. Bravo. Grazie a te. Ti faccio l'ultima domanda, però sempre naturalmente prendendo spunto dalla musica. Sì. Hai ancora voglia di rimetterti in gioco? E come? Di rimettersi in gioco sempre, cioè nel senso che metto sempre, io le battaglie le faccio sempre e tu mi conosci, non mi sono mai nascosto dietro, non sono un infingardo, però mi piacerebbe spesso mettere a disposizione le tante cose che so, o poche, a disposizione di altri, così evitano di finire nel fosso loro. Però è fatica agli altri dire guarda che andrai nel fosso, nel senso che non ti credono. Certo, perché poi dopo pensano che l'invidia. Ci sono vari modi di dirlo, Dici, adesso hai detto una grande cosa. E allora mi permetto di fare un ragionamento legato alla attualità quasi quotidiana. Se Salvini avesse ascoltato un po' di più l'esperienza dei vecchi democristiani, non si sarebbe sfracellato su quell'errore che ha fatto. E qua naturalmente il politico ci ha messo la sua firma. Renzo, io ti ringrazio, è sempre un piacere trovarti, e poi penso che questo numero 0 possa far partire un bel programma, che io ci credo. Grazie. Saluti a tutti gli ascoltatori di questa bellissima di Radio Diva. Ultima canzone te la dedico io. E qual è? E adesso la sentirai. Va bene, è un sorpresa. Ciao Renzo, grazie. Ciao, grazie a te.